la Digos dopo il video in cui invita a imbrattare Venezia contro la mercificazione della città. Se la tensione resta alta, dice, forse ci sarà un'inversione di tendenza. Alberghi da tutto esaurito per il Ponte Pasquale, code in Piazzale Roma. L'associazione degli albergatori propone di creare una ZTL sul Ponte della Libertà. A partire dal Ponte di Pasqua fino a novembre tornano i guardiani del decoro. Saranno tra Piazza San Marco e il Ponte di Rialto. Valorizzare il ruolo dei collaboratori rendendo più attrattivo il lavoro stagionale sono gli obiettivi dell'accordo unico nel suo genere sottoscritto dalle associazioni di categoria del litorale veneziano. La protesta di una commerciante di Mira che oscura le vetrine dopo l'arrivo di una sanzione per le esposizioni pubblicitarie e promozionali nel suo negozio. Monsignor De Jan nel giorno di Venerdì Santo rivolge a tutti i suoi auguri di Pasqua in un messaggio carico di significati che richiamano anche lo sbocciare attorno a noi dell'arrivo della primavera. Appuntamento importante nel giorno di Pasqua sulla nostra emittente. Domenica 9 Antenna 3 trasmetterà in diretta dalle 10 la Santa Messa celebrata dal Patriarca di Venezia Monsignor Francesco Moraglia. Ben ritrovati TG Venezia, eccoci qui con l'apertura dei nostri notiziari. Parliamo del blogger che ha invitato ad imbrattare la città e questo proprio all'indomani dell'identificazione dei 5 autori di tuffi e acrobazie a Venezia. Nuove polemiche dunque si sono accese intorno alla laguna. È un messaggio per gli attivisti di ultima generazione. Va bene Roma, va bene Firenze, va bene tutte le capitali delle città d'arte, ma Venezia, non vale niente questa città. Venite a imbrattare la Basilica, venite a imbrattare il Palazzo Ducale. Se volete lanciare un messaggio, lanciatelo anche da qua. Mentre il sindaco gioisce per l'identificazione con conseguente sanzione dei 5 responsabili di tuffi e acrobazie a Venezia, il blogger originario di Varese ma veneziano d'adozione lancia una forte provocazione sui social e lo fa, dice, proprio per amore della città che si sta riducendo a essere solamente attrattiva turistica. Era una provocazione per far riflettere su cosa vuol dire, più che altro sull'andamento della città, che a forza di tenere questi monumenti perfetti che non si devono rovinare, la città comunque muore, cioè il monumento deve essere vivo, la città deve essere viva, se non la tieni viva cioè ci fai un parco turistico, no? Per me la città è un animale vivo e se non ci sono i cittadini, da un certo punto di vista, che senso ha avere Piazza San Marco? E ricordiamolo che però imbrattare, cioè non è andare con gli uniposca, si usano delle vernici che sono lavabili ed è molto più lavabile quello del fatto che la città si sta svuotando. Abbiamo fatto meno 50.000 abitanti quest'estate, mi pare, e la notizia è passata totalmente nel silenzio. Quindi è più importante dover pulire una colonna del Palazzo Ducale o ragionare sul fatto che Venezia ha sempre meno abitanti. Quindi se volete colpire duro un posto dove vergogna, non si rovinano le cose, questa è Venezia. Venite e lanciate vernice qua a Venezia, perché qui farà sicuramente ancora più rumore che dei posti che avete scelto nel passato. E questa provocazione è finita dritta dritta nelle mani della Digos, motivo per cui Federico è indagato, ma la cosa non sembra preoccuparlo, anzi. Bene. Bene. E sui tuffatori dice: fan bene perché è l'uso che la città si merita per come si racconta. Se tu la racconti come un posto dove vieni, vedi, spendi, mangi e vai, tanto vale che poi tu la usi come ritieni giusto. Continuiamo a parlare di Venezia. Venezia da tutto esaurito per il lungo ponte di Pasqua con i turisti che sono arrivati da tutte le parti del mondo. Com'è Venezia? È la città più bella al mondo dopo Buenos Aires, dice questa coppia di argentini. A Venezia è iniziato il lungo weekend di Pasqua, alberghi da tutto esaurito ad accompagnare i turisti, il caratteristico suono delle ruote dei loro trolley sui nasegni della città. Piazzale Roma è invaso dalle lunghe code di auto in cerca di un parcheggio che nei garage non c'è se non si è prenotato con largo anticipo. Con AVA, l'associazione degli albergatori, che propone di creare una ZTL sul Ponte della Libertà. Devo aggiungere che per il 2023 le previsioni sono assolutamente rosee e favorevoli. Questo evidentemente salvo variazioni a livello internazionale. Maxi code anche gli imbarcaderi. Un'ora che aspettiamo.
Andare dove? A Murano. Turisti giunti letteralmente da ogni parte del mondo. Where do you come from? Slovacchia. Da dove venite? Slovacchia, Ucraina, Austria, Portogallo, Lisbona. Ci siamo sposati questa settimana e loro hanno venuto dall'Argentina al matrimonio. I super rincari non hanno fermato l'assalto degli arrivi. Venezia è patrimonio UNESCO, la vediamo per la prima volta in tutta la sua bellezza, con la sua laguna e la sua storia, dice questa famiglia. Tra ponti, chiese e palazzi antichi è bellissima. È una città così amabile, spero di divertirmi. Breve il tempo di permanenza, che va dai 2 ai massimo 4-5 giorni. Few days. Only. Few days. We have to come back. And then we take the cruise during 1 week, and that's it. Yep. Enjoy in Venice. Thank you. Thank you very much. Have a nice day. It's my second time. E poi da oggi a Venezia tornano i Guardians, sono gli steward del decoro della città. Saranno fino a novembre. Con il ponte pasquale sono tornati operativi a Venezia tra San Marco e Rialto i Guardians. È un servizio per l'amministrazione comunale che riteniamo molto importante, appunto a tutela della piazza, ma anche a servizio del visitatore. Sentinelle a tutela della città e del suo patrimonio artistico, da far rispettare al turista indisciplinato. Il compito dei Guardians è infatti anche quello di avvisare la polizia locale in caso di comportamenti scorretti. Ha il doppio scopo di informare il turista e garantirgli un'attività di accompagnamento e accoglienza, e dall'altra parte è quello di tutelare il decoro della piazza. I Guardians presenti a Venezia fino al prossimo novembre. Le associazioni di categoria della costa veneziana insieme ai sindacati hanno sottoscritto un accordo storico. Vediamo di che cosa si tratta. È un accordo importante che lega tutte le associazioni della costa veneta, da Jesolo, Caorle, Eraclea, Bibione, Portogruaro, San Donà, e siamo riusciti a dare questa possibilità ai dipendenti di ottenere dei premi di produttività legati al risultato, o sul fatturato o sulle presenze o sul valore delle recensioni che vengono prese dall'albergo, quindi uno stimolo per operare al meglio. Il premio di risultato avrà un ammontare variabile e sarà collegato ad aumenti in termini di produttività, redditività, qualità, efficienza, e in base alle reviews, cioè la qualità delle recensioni che i clienti degli alberghi faranno sui social adibite alla prenotazione della struttura stessa. In fase di avvio l'ammontare minimo del premio sarà di 200 euro per la prima stagione e di 400 euro per la seconda stagione. Benefit per i nostri collaboratori, perché riteniamo sia corretto e giusto in questo momento di difficoltà anche della ricerca personale riuscire a premiare tutti coloro che svolgono il loro lavoro con professionalità e con la massima collaborazione. Andiamo a Mira per raccontarvi la protesta di un commerciante che si è visto recapitare una sanzione per le esposizioni pubblicitarie e promozionali nel suo negozio. Sono modalità scorrette, ha detto. Quest'anno non vi offriremo nessuna vetrina pasquale, o meglio, questa è la vetrina di una parafarmacia nella via centrale di Mira, il cui titolare si è trovato a dover fronteggiare una situazione per certi versi surreale. Mi è arrivata una tassazione per questa esposizione di vetrina eccessivamente alta. Nello spulcio che abbiamo fatto per capire che cosa era successo, abbiamo visto che in realtà il conteggio non contemplava solo eventualmente il materiale messo in vetrina, ma anche altre cose all'interno del negozio. Lui è Andrea Ungarato, titolare della parafarmacia di Via Nazionale, e come molti altri commercianti della zona si è visto recapitare una sanzione di oltre 3.500 euro per gli ultimi 5 anni da Abaco, il concessionario deputato al controllo delle esposizioni di prodotti e promozioni. Ma secondo Ungarato sono state commesse delle scorrettezze. Hanno approfittato del negozio chiuso, degli orari di chiusura, sono entrati nel corridoio che è stato attività privata, per cui di fatto non è neanche soggetto al passaggio pubblico, e attraverso le vetrine hanno fatto le foto dei materiali interni.
e poi per arrivarmi la sanzione. Quindi hanno messo nel conteggio totale anche i servizi che noi facciamo, i cartelloni che pubblicizzano i servizi e quant'altro che nella legge comunale in realtà sarebbero esenti. Questa è la cosa che ha fatto un po' arrabbiare, perché poi non abbiamo trovato un interlocutore che potesse rispondere. È proprio una tecnica, secondo me, per, tra virgolette, spillare i soldi in maniera un po' così eccessiva. In un momento già difficile per i commercianti. Anche i servizi che noi effettuavamo, c'era un cavalletto vicino alla porta dove in quella giornata facevamo la pulizia delle orecchie, la misura dell'udito, quindi un servizio gratuito e un servizio, non una pubblicità, è stato oggetto di tassazione anche quello. Deve essere molto più chiara la situazione, ora facciamo un muro bianco e la gente entra in un cunicolo e facciamo un banco e serviamo la roba come nel mercato, insomma non, credo sia veramente una legge che deve essere chiarita e il comune deve essere molto più chiaro nel spiegare agli esercizi che cosa e cosa non possono fare. Ci manca solo che in aggiunta ci troviamo anche delle sanzioni da pagare inutilmente, sì, è veramente vuol dire chiudere le attività e far morire i paesi. Mira in particolare perché è un comune che potrebbe offrire molto, ma in questo momento sta solo alla finestra a guardare. Dal canto suo il comune risponde confermando la correttezza dell'operato, a partire da avvisi di scadenza inviati nel tempo. Io ho ricevuto solo una PEC, e quella è la PEC di novembre, dove c'era la sanzione, quindi con i 30 giorni massimi per il pagamento e tra l'altro riportando che avrei avuto un blocco amministrativo se non pagavo e non temperavo il pagamento entro quel termine. Io non ho avuto nessun altro tipo di avviso, vorrei utilizzare questa occasione magari anche per far presente a chi sta al di là del fiume che le problematiche sono queste e altre. Pochi secondi di pubblicità, ci vediamo tra poco. Ripartiamo dal vescovo di Chioggia che nel giorno del Venerdì Santo rivolge a tutti i suoi auguri di Pasqua in un messaggio carico di significati che richiamano anche lo sbocciare attorno a noi della primavera. Questa sera alle 21 Monsignor Giampaolo Dianin, vescovo di Chioggia, presiederà in cattedrale l'azione liturgica della Passione. Domani mattina alle 7 proporrà sulla spiaggia della città clodiense una riflessione ai giovani sul significato del Sabato Santo. Per tutti voi gli auguri per questa Pasqua, mi viene da collegare questi giorni con l'inizio della primavera. Vediamo attorno a noi una vita che risorge, che rinasce. Ci sono tanti segni di speranza attorno a noi. Speriamo che il Covid ormai sia qualcosa del passato. Per la Chiesa il cammino sinodale che stiamo vivendo, tutti segni belli, positivi. Tuttavia noi sappiamo che la primavera passa in un attimo, poi viene un'estate, tante volte molto calda, difficile anche da sopportare, poi arriva l'autunno e l'inverno. Sembra che la speranza legata alla primavera sia qualcosa di fugace. Il vescovo Giampaolo presiederà poi domani sera alle 21 la solenne veglia pasquale e quindi domenica la grande messa nella domenica di Pasqua alle 10:15 sempre in cattedrale. C'è però purtroppo sempre l'angoscia della guerra dietro l'angolo. Tanti segnali anche continuano ad inquietarci, a cominciare dalla guerra, dai tanti sbarchi che stanno avvenendo in queste settimane nel mare nostro, nel mare Mediterraneo, e questo un po' ci inquieta e ci preoccupa, ma non può spegnere la speranza. Ecco, la speranza legata a una primavera marchiata dalla Pasqua. E proprio in tema pasquale l'appuntamento con Antena 3 per il giorno di Pasqua e per la diretta dalla Basilica di San Marco della Santa Messa celebrata dal Patriarca di Venezia Monsignor Francesco Moraglia. Non perdete dunque questo appuntamento, saremo con voi in diretta anche il giorno di Pasqua. L'opera dello scultore veneziano Giorgio Bortoli, dopo mesi di preparativi, è finalmente partita da Malcontenta alla volta di New York. L'imbarco in nave alla presenza del sindaco Brugnaro e di tanti amici del territorio che hanno collaborato per rendere possibile questa iniziativa. Simboleggia il gemellaggio tra le due città di Venezia e New York. L'opera dello scultore veneziano Giorgio Bortoli, Torre di Luce, dopo lunghi mesi di preparazione, è finalmente partita per New York. Imbarcata in un container a Malcontenta nel corso di una breve cerimonia cui hanno partecipato tra gli altri anche il sindaco di Venezia Luigi Brugnaro, il consigliere regionale Marco Dolfin e tutti gli amici del territorio che hanno reso possibile il viaggio. Prima dell'imbarco, la benedizione del parroco di Malcontenta, Don Alessandro Rosin. È partita per New York da Porto Marghera, ieri imbarcata a Livorno
container e quindi sono soddisfatto. L'opera rappresenta il campanile di San Marco e il Metropolitan Life Tower che lo rappresenta a mo' di grattacielo, e quindi io ho inserito una scultura dentro l'altra, praticamente il piccolo dentro il grande, quindi acciaio e vetro di Murano. La scultura è circa 12 metri con alcuni componenti, pezzi del vecchio campanile crollato nel 1902. Qual è il significato? Il significato è un gemellaggio tra le due città d'acqua e tra le due città verticali. L'inaugurazione dell'opera è prevista a New York il prossimo 21 maggio. Arriverà il 24 di aprile via nave e verrà esposta perennemente, quindi rimane lì con una donazione, al Meucci Garibaldi Museum di Staten Island di fronte alla Statua della Libertà. E dopo tanti anni aver girato tutto il territorio del Veneto, aver sconfinato anche in Friuli, finalmente trova la giusta collocazione, la collocazione finale. Adesso sto portando avanti un'iniziativa sulla violenza femminile con una scarpa gigante che è partita dalla Mostra del Cinema di Venezia, è andata a Treviso in Piazza dei Signori, attualmente è a Chioggia e andrà avanti tutto un anno e sempre su città del Veneto, del Triveneto. Con queste immagini ci fermiamo, grazie per essere stati in nostra compagnia, siamo alle previsioni del tempo. Arrivederci. La tua bolletta continua a salire? Chiama allo 0422 32 06 05, Exi, professionisti del risparmio energetico dal 2006. Bentrovati al meteo. Il ciclone si sposta verso sud e sul nostro territorio il tempo torna via via ad una maggiore stabilità. Il dettaglio di sabato 8 aprile. Sul Veneto sarà asciutto con spazi di sereno alternati ad addensamenti per lo più modesti. Possibile qualche locale precipitazione da metà giornata, più che altro non si esclude sull'entroterra. Temperature in aumento, minime tra 2 e 6 gradi, massime tra i 14 e i 17 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia. Sarà anche qui in prevalenza soleggiato, con cielo nuvoloso e con possibilità di locali precipitazioni sulla zona montana. Temperature minime tra 3 e 7 gradi, massime sui 14-16 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige. Avremo un'alternanza di sole e nubi, ma con prevalenza di tratti soleggiati. Temperature minime intorno ai 3 gradi, massime sui 16 all'incirca. Dal meteo è tutto, vi do appuntamento al prossimo aggiornamento. La tua bolletta continua a salire? Chiama allo 0422 32 06 05, Exi, professionisti del risparmio energetico dal 2006.